bentornati su Highway Italia, nuovo video della serie Real Time 4K. Partiamo dall'area di servizio Tiburtina Est. Oggi è sabato 13 settembre 2025, ore 9:26 in questo momento. Partiamo dalla città di Roma, ci troviamo sull'autostrada A24, l'abbiamo appena presa, tratto di compenetrazione urbana, viadotto Serenissima 340 metri. E oggi percorreremo il tratto dell'autostrada del Sole da Roma a Firenze. Quindi circa 250 km di percorrenza, in realtà un po' di più, sono 250 i chilometri tra Firenze Nord e Roma Nord, 230 tra Firenze Sud e Roma Nord. Adesso percorreremo il tratto di compenetrazione urbana della A24 sino al grande raccordo anulare, dove poi in realtà proseguiremo ancora sulla A24, in quanto al momento è presente un incidente con coda di circa 2 km sulla diramazione Roma Nord dopo Castelnuovo di Porto, quindi conviene sostanzialmente rimanere sulla A24 sino all'allacciamento con l'autostrada del Sole Milano-Napoli e prendere quest'ultima direttamente dalla A24, quindi evitare in sostanza di percorrere la diramazione Roma Nord. Come vedete, pannello messaggio variabile 2 km per incidente sulla diramazione Roma Nord. Davanti a noi bivio complanare interna, complanare esterna. Sulla complanare esterna sulla destra si prosegue per il grande raccordo anulare, quindi se dovessimo poi andare a prendere la diramazione Roma Nord rimarremo sulla destra, proseguiremo poi sul raccordo. Noi rimaniamo sulla carreggiata interna che bypassa lo svincolo di allacciamento con il grande raccordo anulare, permette di arrivare diretti sull'autostrada del Sole. Viadotto Tor Cervara, 74 metri, chilometro 1 del tratto di compenetrazione urbana della A24. Giornata piuttosto soleggiata, giornata di fine estate, almeno in questa zona dell'Italia centrale. Man mano che si andrà verso nord meteo peggiorerà leggermente, non tanto a Firenze quanto poi successivamente, in quanto io dovrò proseguire sino a Verona. Viadotto La Rustica, 225 metri, tanto sulla complanare esterna, svincolo di allacciamento con il grande raccordo anulare. Viadotto Aniene 1, 231 metri. Intanto siamo entrati già da 1 chilometro nel tratto principale della A24 autostrada dei Parchi Roma, L'Aquila, Teramo. Autostrada gestita da Autostrada dei Parchi nel tratto che va dal grande raccordo anulare sino a Teramo, dove poi allaccia la strada statale 80 Teramo Mare, che
permette poi l'allacciamento non diretto con l'autostrada Adriatica A14. Distanze chilometriche sono 99 km per l'Aquila, 147 per raggiungere Teramo. Segnalati banchi di nebbia tra Cassoli e Oricola e il bivio con l'autostrada A25 Torano-Pescara. Tanto prossima uscita lunghezza tra 3 km poco prima della barriera di Roma Est, viadotto Aniene 2. Viadotto Cerroncino 434 metri. Tanto siamo arrivati al chilometro 4. Viadotto Benzone 208 metri. Chilometro 5 viadotto Monte Giardino 208 metri. Tanto non manca molto alla barriera di Roma Est. Viadotto dell'Osa 238 metri. In avvicinamento uscita lunghezza, subito poi barriera Roma Est. Macchina a noleggio di oggi, come spesso accade, Cupra Leon, targata GY, quindi del 2024. Sempre un po' paura che da un veicolo all'altro possa non funzionarmi il telepass e che si possa scaricare. Speriamo che non dia problemi. Abbiamo molti veicoli lenti, proviamo a sorpassarli tutti per poi portarci sulla destra. Quasi più traffico nelle corsie del telepass che alla barriera di Roma Est seguono un percorso dedicato. Ed entriamo quindi nel tratto a pedaggio con sistema chiuso. Stiamo percorrendo l'ultimo paio di chilometri sull'autostrada A24. Viadotto San Giuliano 299 metri. Viadotto Corcolle primo, mentre
arriviamo al chilometro 9, prossima uscita Tivoli tra 3 km in avvicinamento allacciamento con l'autostrada del Sole Milano-Napoli. Viadotto Corcolle secondo 1173 metri, ultimo sorpasso. Tanto si coda un po' in aumento sulla diramazione Roma Nord. Al momento non è segnalato altro traffico, sicuramente non lungo il percorso che ci porterà a Firenze, svincolo di allacciamento con l'autostrada del Sole, quindi usciamo dalla A24 rimaniamo sulla sinistra direzione nord, direzione Milano, Bologna, Firenze. Sulla destra invece si prosegue in direzione sud, direzione Napoli. Dei pochi allacciamenti autostradali tra autostrade con doppia corsia, allacciamento più moderno infatti, quanto prevede lo standard. Ed eccoci in carreggiata, autostrada A1, autostrada del Sole Milano-Napoli, direzione nord, chilometro 560. Quindi davanti a noi 560 i chilometri che ci separano da Milano, 260 quelli che ci separano da Firenze Sud, mentre dietro di noi sono esattamente 200 i chilometri che ci separano dal termine dell'autostrada del Sole in corrispondenza di Napoli, allacciamento con l'autostrada A3 Napoli-Salerno. Prossima uscita Guidonia Montecelio tra 4 km, in questo momento le ore 9:38, sempre sabato 13 settembre 2025. Viadotto sulla ferrovia Roma-Pescara. Quello che stiamo percorrendo in questo momento è il tratto più nuovo del tracciato principale dell'autostrada del Sole, tanto viadotto Acqua Marcia 650 metri. Tratto più nuovo, dicevo, quello tra Fiano Romano San Cesareo, il tratto Roma Nord Roma Sud, inaugurato, aperto al traffico nel 1988, quindi in sostanza 37 anni di esercizio, mentre siamo in avvicinamento all'uscita Guidonia Montecelio. Sant'Angelo Romano, Palombara, Sabina, le località raggiungibili dall'uscita Guidonia Montecelio in questo momento sulla destra, mentre entriamo nel chilometro 555. In precedenza, quando non esisteva questo tratto, l'autostrada A1 era di fatto l'autostrada Milano-Roma. L'attuale diramazione Roma Nord faceva parte del tracciato originale dell'autostrada del Sole e quest'ultima terminava appunto sul grande raccordo anulare, mentre il tratto Roma-Napoli, di cui
faceva parte anche la diramazione Roma Sud in maniera speculare, era classificato come A2. Quindi nel 1988 viene realizzato questo tratto tra Fiano Romano e San Cesareo, collegando di fatto l'allora A1 con l'allora A2, creando soluzione di continuità per l'autostrada Milano-Napoli. Viadotto Fosso Capaldo, 630 metri. Sono 22 i chilometri mancanti per raggiungere la diramazione, l'allacciamento con la diramazione Roma Nord. Prossima area di servizio Mascherone Est tra 16 km. Viadotto della Moletta, 180 metri. Viadotto Santa Lucia, 140 metri. L'asfalto un po' irregolare in alcuni punti e lasciamo in questo momento il chilometro 550. Del Sole, che è stata costruita e inaugurata tra il 1956 e il 1964, e pensate che l'ultimo tratto di fatto a essere costruito e inaugurato è proprio il tratto Firenze-Roma, che è stato aperto ovviamente in vari lotti tra la fine del 1963 e il 1964, con l'ultimo tratto inaugurato, il tratto chiusi Orvieto a dicembre del 1964, che ha di fatto completato l'autostrada Milano-Roma, l'allora autostrada del Sole.
circa 12 km all'allacciamento con la diramazione Roma Nord. Galleria Il Parco, 562 metri, mentre entriamo nel chilometro 540. Viadotto Rio Pozzo, i chilometri mancanti per raggiungere Firenze Sud. Viadotto Fosso Fiora, 100 metri. Allora, l'obiettivo è terminare il video di oggi all'area di servizio Bisenzio Est in corrispondenza dell'allacciamento con l'autostrada Firenze Mare, quindi in buona sostanza Firenze Nord. Sarebbe ottimo non effettuare nemmeno una sosta nel tragitto, però insomma il tragitto non è così corto, quindi potrebbe essere che dobbiamo fare una sosta lungo il tragitto. Intanto viadotto sul Tevere, 262 metri, percorso che dopo l'allacciamento con la diramazione Roma Nord inizierà a salire lungo la valle del Tevere. Intanto sorpasso a destra bello e buono, d'altronde il bandino dovrebbe farsi da parte. Sulla destra area di servizio Mascherone Est, mentre entriamo nel chilometro 535. Dicevo, autostrada che risalirà lungo la valle del Tevere, Bolzano, Romano, Magliano, Sabina, fino ad arrivare a Orte, dove attraverso lo svincolo è possibile prendere poi la strada statale 675 Viterbo-Terni. In direzione Viterbo poi possibile andare verso Civitavecchia, verso la zona della Tuscia, la zona di Viterbo. Invece in direzione Terni possibile andare sia verso Terni, poi proseguire verso Rieti, oppure da Terni prendere la strada statale 3 bis Tiberina, conosciuta più come E45, e proseguire poi verso nord in direzione Perugia in primis, ma poi valicare anche l'Appennino tosco-romagnolo e arrivare prima a Cesena, dove ci si può allacciare anche all'autostrada A14. Transitiamo sul viadotto Passo Corese e dopo Cesena arrivare sino a Ravenna. Dopodiché dopo Orte, Attigliano, e poi si entra definitivamente nella provincia di Terni, si attraversa la zona del fiume Paglia, si arriva a Orvieto, si prosegue sempre verso nord, verso Fabro, dopodiché si arriverà al confine con la Toscana, con la provincia di Siena, prima uscita Chiusi Chianciano Terme. Intanto siamo arrivati all'allacciamento con la diramazione Roma Nord. Sulla destra si ritorna verso Roma, noi proseguiamo in direzione Firenze, chilometro 530. Quindi dopo Chiusi Chianciano Terme si
arriva all'uscita di Val di Chiana, Bettolle, Sinalunga, attraverso la quale è possibile prendere la strada statale. Tanto bisogna sempre stare attenti all'emissione dei veicoli. Strada statale 715 che permette di raggiungere Siena, altrimenti in direzione Perugia attraverso il raccordo autostradale 6. Dopodiché si prosegue verso Arezzo, Monte San Savino, Arezzo, e dopodiché lungo la Valdarno, uscite appunto Valdarno, dopodiché incisa Reggello e si arriva infine a Firenze Sud. Non sono di fatto presenti allacciamenti autostradali lungo l'intero percorso tra Roma e Firenze. Ponzano Romano, mentre affrontiamo questo tratto con leggera pendenza in salita. Cominciando a risalire lungo la valle del Tevere. Viadotto San Giuliano, 380 metri, mentre lasciamo in questo momento chilometro 525, prossima area di servizio Flaminia Est, tra circa 16 km. Viadotto sulla strada provinciale Tiberina. Galleria Pileggi, 230 metri. Viadotto Prato. Galleria Nazzano, 340 metri. Ormai non manca molto all'uscita di Ponzano Romano. Questo tratto bisogna prestare comunque abbastanza attenzione alla guida. Il tracciato risulta piuttosto fluido, ma alcune curve vanno impostate. Tanto il centro abitato di Ponzano Romano davanti a noi, dicevo, vanno impostate con attenzione in quanto i raggi di curvatura in alcuni casi possono risultare un po' stretti. Tanto abbiamo appena transitato sul viadotto Valle Nicola. Stiamo percorrendo il chilometro 520, circa 4 km per l'uscita di Ponzano Romano, 219 km mancanti a raggiungere Firenze Sud.
l'uscita Ponzano Romano Soratte. E Santoreste le località raggiungibili dall'uscita Ponzano Romano Soratte in questo momento. Sulla destra, prossima uscita Magliano Sabina. Alla quale mancano 15 km. Questo, se non va, mi chiedo, potevo scorrerlo, ma non ho abbastanza distanza di sicurezza dal veicolo che precede, ovviamente anche lui bloccato nella corsia di centro. Essendo sabato, la qualità dei guidatori che frequentano l'autostrada non è così elevata. Chilometri mancanti all'uscita di Magliano Sabina. Tra 3 chilometri area di servizio Flaminia Est. Viadotto Tevere Saletto, 200 metri. Intanto usciamo dalla città metropolitana di Roma, mentre transitiamo sulla ferrovia Firenze-Roma, e entriamo nella provincia di Rieti. Viadotto Aia, 220 metri. Lasciamo in questo momento il chilometro 510. Viadotto Fascina, area di servizio Flaminia Est, in questo momento sulla destra. Viadotto della Valle, tanto sempre più numerose in giro. Viadotto Festa, in questo momento sempre più numerose in giro le nuove targhe della nuova serie H. Pare che ho visto la prima in giro per Roma circa 3 mesi fa. Adesso sempre più comune trovare in giro veicoli targati HA, anche perché credo che al momento stiano già da qualche tempo immatricolando i veicoli HB. Viadotto sul fiume Foglia, tratto
arco orizzontale ancora assente recentemente, riasfaltato 6 i chilometri mancanti all'uscita di Magliano Sabina. Viadotto Campana 44 metri. Al tedesco gli facciamo ovviamente un bello scorrimento a destra. 2 chilometri mancanti per l'uscita di Magliano Sabina. Prossima area di servizio Giove tra 21 km. Avvicinamento uscita Magliano Sabina, Cività Castellana Calvi dell'Umbria, la strada statale 3 Flaminia per otricoli raggiungibili dall'uscita Magliano Sabina. In questo momento sulla destra, prossima uscita Orte, tra poco più di 9 km, mentre stiamo transitando nel chilometro 500 dell'autostrada del Sole. Avvicinamento area di parcheggio Sabina Est. E ci avviciniamo, stiamo per transitare nel tratto dell'autostrada del Sole che continua a passare tra Umbria e Lazio. Infatti tra poco lasceremo definitivamente la provincia di Rieti per entrare provvisoriamente nella provincia di Terni, e a quel punto continueremo a alternare le province di Viterbo e Terni per qualche decina di chilometri. In questo momento ad esempio siamo in Umbria, la nostra prima entrata in Umbria, provincia di Terni. Ma proprio in questo momento qui rientriamo in Regione Lazio, però non più provincia di Rieti, bensì provincia di Viterbo. Prossimo svincolo Orte infatti si trova nel Lazio, provincia di Viterbo, il quale mancano 5 km e mezzo. E questi viadotti sono in sostanza continuo susseguirsi di attraversamenti del fiume Tevere, segnaletica di preavviso di una zona di cantiere, segnalato un flesso a sinistra di tutte e tre le corsie. Viadotto Tevere Raiolo. Rientriamo momentaneamente in Umbria, sempre provincia di Terni.
che per terminare il tratto a 3 corsie dell'autostrada del Sole, sostanzialmente partendo da Napoli, il tracciato è tutto a 3 corsie sino ad arrivare proprio a Orte, in questo punto in cui è presente la riduzione a 2 corsie per senso di marcia, e così si proseguirà sino a Firenze, o meglio poco prima di Firenze, nel tratto Firenze Sud Incisa Regello, anch'esso soggetto ad ampliamento a 3 corsie per senso di marcia. Viadotto Sassofreddo, 485 metri in avvicinamento uscita Orte, strada statale 675 che permette di raggiungere verso ovest Viterbo e poi Civitavecchia verso est Terni, prendere poi la strada statale 3 bis Tiberina Terni Perugia Cesena Ravenna, alternativa all'autostrada del Sole per valicare l'Appennino settentrionale. Viadotto sul fiume Nera, rientriamo in Regione Lazio, provincia di Viterbo, svincolo di Orte, centro direzionale di questa zona del centro Italia. Quindi ovviamente attraverso la strada statale 3 bis Tiberina è possibile raggiungere la maggior parte delle località umbre. Quindi 2 corsie per senso di marcia, davanti a noi dietro la vegetazione cittadina di Orte, mentre stiamo percorrendo il chilometro 490, viadotto Sassone, 189 km mancanti a raggiungere Firenze Sud. Prossima uscita Attigliano tra 9 km e mezzo. Area di servizio Giove, sono 7 i chilometri mancanti. Viadotto con attraversamento sul fiume Tevere, siamo ancora in Lazio. Che nei prossimi chilometri continueremo ad alternare Lazio e Umbria, passando per Attigliano, il cui svincolo è in provincia di Terni. Poi passeremo ancora ulteriormente in Regione Lazio, segnalati i lavori al chilometro 464.
tra circa 19 km. Avvicinamento area di servizio Giove tra 1500 metri. E la segnaletica verticale segna il confine regionale in questo punto, su questo attraversamento sul fiume Tevere. Effettivamente stiamo rientrando in Umbria, provincia di Terni, ma non in maniera definitiva. Tuttavia non ci saranno più svincoli o aree di servizio in Regione Lazio, pertanto il segnale del confine regionale è stato messo in quel punto. 1,5 chilometri per l'uscita di Attigliano. Uscita Attigliano, possibile raggiungere anche Viterbo, oltre che Giove, Amelia, Lugnano in Teverina. Viadotto Attigliano, 52 metri, uscita sulla destra. Adesso inizia un tratto in cui le uscite successive sono a parecchia distanza l'una dall'altra. Prossima uscita Orvieto tra ben 27 km e mezzo. Dopodiché uscita Fabro, anche lì una ventina di chilometri, quindi in 50 km di autostrada sostanzialmente solamente uno svincolo in mezzo. Prossima area di servizio Tevere tra 13 km. E con questo ennesimo attraversamento sul Tevere rientriamo di nuovo in Regione Lazio, sempre provincia di Viterbo, mentre stiamo transitando nel chilometro 476. In questo momento le ore 10:15, siamo partiti da circa 50 minuti, sempre sabato 13 settembre 2025. Temperatura esterna comunque 23 gradi, si sta molto bene. I chilometri mancanti per raggiungere Orvieto. Chilometri e mezzo alla prossima area di servizio Tevere. Viadotto Rigo 20 metri. Alcuni di questi viadotti
meglio per alcuni di questi viadotti il segnale d'opera d'arte è stato aggiunto negli ultimi anni. Prime volte che ho editato, realizzato i video di questi tratti stradali tra il 2019 e il 2020, questi segnali ancora non erano presenti. Ricordo che infatti sul canale trovate il percorso completo dell'autostrada del Sole. Da Napoli a Milano, filmato nel febbraio del 2023, oltre che numerosissimi altri tratti della medesima autostrada. Un sorpasso a destra, non abbiamo un sorpasso a destra. Chiaro, 22 metri. Viadotto torbido, 25 metri. In questo momento sulla destra area di servizio Tevere Est, prossima area di servizio Fabro tra 37 km. Viadotto Roseto, 68 metri. Sono 11,5 i chilometri mancanti per raggiungere Orvieto, e proprio in questo momento attraversiamo per l'ultima volta il confine regionale Lazio-Umbria, quindi lasciamo definitivamente la regione Lazio e la provincia di Viterbo ed entriamo altrettanto definitivamente in regione Umbria, provincia di Terni. Tanto siamo nei pressi del borgo di Baschi, molto caratteristico da vedere lungo la percorrenza dell'autostrada del Sole. Questo è uno degli ultimi attraversamenti sul fiume Tevere. Eccolo, borgo di
Baschi. Mentre ci avviciniamo sempre di più alla cittadina di Orvieto. Percorrendo il chilometro 458, viadotto Rosciano. Viadotto Paglia. Generoso 25 metri. Chilometro e mezzo mancante all'uscita di Orvieto. Viadotto Cavarello 28 metri. Area di servizio Fabro tra 24 km, Orbetello, Todi, Perugia, Gubbio, Bagnoregio, tra le località raggiungibili dall'uscita Orvieto in questo momento sulla destra. Stiamo transitando proprio in questo momento nel chilometro 450. ...149 i chilometri mancanti per raggiungere Firenze Sud. Viadotto sulla strada statale 71. Prossima uscita Fabro tra 21 km.
51 metri. Lasciamo in questo momento il chilometro 445, 17 i chilometri per la prossima uscita con annessa area di servizio Fabro. Fabro sarà anche l'ultimo svincolo in Regione Umbria, dopodiché il successivo Chiusi Chianciano Terme sarà il primo che incontreremo in Regione Toscana. Viadotto sul fiume Paglia, 236 metri. E lasciamo in questo momento il chilometro 440, scattate le ore 10:30. Questo sabato 13 settembre 2025, temperatura salita leggermente, sono 25 gradi di temperatura esterna. Sulla destra in avvicinamento area di parcheggio ritorto, mentre sono 11 i chilometri che ci separano dalla prossima uscita Fabro. Viadotto ritorto 68 metri. Tra 400 metri avremo un piccolo tratto momentaneo con 3 corsie, realizzato per favorire il transito dei mezzi pesanti in salita, quindi un tratto di 4.000 metri a 3 corsie, dove naturalmente assente la corsia di emergenza. Viadotto Remicciole, ora 2 chilometri di tratto a 3 corsie. Viadotto Scarcia, 284 metri, ultimo chilometro prima della riduzione nuovamente a 2 corsie. Viadotto Fossatara, 105 metri.
ultimi 10 km in provincia di Terni, ultimi 15 in regione Umbria. Mancanti all'uscita di Fabbro. I chilometri mancanti per raggiungere Firenze Sud, mentre stiamo transitando nel chilometro 429. Segnalati lavori al chilometro 426, viadotto Borgone. San Casciano Bagni, Perugia, Ficulle, Città della Pieve, la strada statale 71 Umbro, Casentinese, le località raggiungibili dall'uscita Fabbro, ultima uscita in regione Umbria, uscita Fabbro e area di servizio Fabbro Est, in questo momento sulla destra, prossima area di servizio Montepulciano, tra 33 km, viadotto Fossatello 22 metri, viadotto Argento 42 metri. Prossima uscita Chiusi, Chianciano Terme, tra 17 km. Viadotto Fossalto 40 metri. Proprio in questo momento lasciamo la provincia di Terni, entriamo per un brevissimo tratto di poco più di 4 km nella provincia di Perugia, tratto che però non è interessato dalla presenza di alcuno svincolo, area di servizio o area di parcheggio.
attenzione nei veicoli che ci precedono, sono 11 km mancanti alla prossima uscita Chiusi Chianciano Terme, prima uscita in territorio toscano, mentre stiamo transitando nel chilometro 420. 119 i chilometri che ci separano da Firenze Sud. Tanto stiamo percorrendo l'ultimo chilometro e mezzo in territorio umbro, viadotto Le Piezze. Viadotto Chieteno, 37 metri, siamo ormai arrivati al confine regionale, ultimo confine regionale, lasciamo la provincia di Perugia e la regione Umbria, entriamo in regione Toscana, provincia di Siena. Chilometro 417. Dotazioni invernali obbligatorie dal 15 aprile dal 15 novembre al 15 aprile. Diciamo che da qualche chilometro abbiamo grosso modo superato metà della percorrenza del video di oggi da Roma a Firenze, segnalando che siamo entrati nel chilometro 560, dovremo percorrere sino a circa il 280, sono appunto 280 i chilometri di percorrenza totali. Quindi metà percorso passata quando eravamo al chilometro 420. 4 i chilometri mancanti all'uscita di Chiusi Chianciano Terme. Area di servizio Montepulciano tra 17 km. Montepulciano, Cetona, Satteano, tra le località raggiungibili dall'uscita Chiusi Chianciano Terme, in questo momento sulla destra. Presente qua vicino anche il lago di Chiusi, mentre abbiamo lasciato il chilometro 410. Galleria Querce Alpino, 270 metri. Prossima uscita Val di Chiana, Bettona.
Bettolle Sinalunga tra 23,5 km. Questo tratto piuttosto lungo tra due uscite consecutive. Modernato bene, comunque manutenuto bene questo tratto dell'autostrada del Sole, con le curve con una leggera pendenza parabolica che rende pertanto più sicura la percorrenza della curva in velocità. Bisogna sempre prestare la massima attenzione durante i sorpassi dei veicoli, guardare sempre qual è la loro effettiva traiettoria per essere pronti a frenare in caso di immissione non segnalata o improvvisa. Stiamo percorrendo il chilometro 405. Chilometri mancanti all'uscita di Valdichiana Bettolle Sinalunga, in corrispondenza della quale presente un altro allacciamento piuttosto importante per la viabilità del centro Italia, della parte settentrionale del centro Italia, sia l'allacciamento con la strada statale 715, strada doppia carreggiata, 2 corsie per senso di marcia, superstrada che permette di raggiungere Siena, ovvero è presente anche l'allacciamento con raccordo autostradale 6 che permette di raggiungere Perugia, oltre che ovviamente le località sul lago Trasimeno. Lasciamo proprio in questo momento il chilometro 499, i chilometri che ci separano da Firenze Sud. Sono invece 205 quelli che ci separerebbero da Bologna, in particolare Bologna-Casalecchio, e 400 quelli che ci separano da Milano. Dietro di noi 360 i chilometri da Napoli. Chilometri mancanti per l'area di servizio Montepulciano.
binario Montepulciano Est, in questo momento sulla destra. Dotazioni invernali obbligatorie tra il 15 novembre e il 15 aprile nell'intero tratto tra Milano e Orte, quindi per gli interi 490 km che separano Milano e Orte, quindi sostanzialmente per i 2/3 del percorso, mentre sono 7,5 i chilometri che ci separano dall'uscita di Val di Chiana. In questo momento nel chilometro 390, uscita di Val di Chiana, che grosso modo è posizionata quasi esattamente a metà del percorso dell'Autostrada del Sole. Ricordo che metà percorso è in corrispondenza del chilometro 380, quindi tra meno di 10 km. 760 i chilometri totali di lunghezza dell'Autostrada del Sole, autostrada più lunga della rete autostradale, 17 km più lunga rispetto ai 743 della sorella minore, l'autostrada adriatica A14 Bologna-Taranto. Dopodiché a seguire 522 km è l'autostrada A4 Torino-Trieste, segue poi con circa 440 km l'autostrada A2 del Mediterraneo Salerno-Reggio Calabria, quinta posizione con 313 km l'autostrada A22 del Brennero Modena-Brennero. Tanto in avvicinamento uscita Val di Chiana, Bettolle, Sinalunga. Trasimeno, Rapolano Terme, Siena, San Gimignano, Torritta di Siena, Foiano della Chiana, tra le località raggiungibili dall'uscita Val di Chiana, Bettolle e Sinalunga, in questo momento sulla destra. Ricordo allacciamento col raccordo autostradale 6 per il lago Trasimeno e Perugia, strada statale 715 invece in direzione Siena. Mentre entriamo nel chilometro 384, e dopo il prossimo cavalcavia, ossia questo cavalcavia, proprio in questo punto, chilometro 384,1, lasciamo la provincia di Siena ed entriamo nella provincia di Arezzo, provincia più interna delle province toscane.
un'uscita a Monte San Savino tra 11,5 km, corrispondenza della quale a breve distanza è possibile prendere il raccordo poi per Arezzo, parte del tracciato europeo E78 e della mai realizzata, o meglio ancora non realizzata, Grosseto Fano. Area di servizio Lucignano Est, in questo momento sulla destra entriamo nel chilometro 380, quindi siamo praticamente in corrispondenza della metà del tracciato dell'Autostrada del Sole Milano-Napoli. Quindi in questo momento la distanza che ci separa da Milano e da Napoli esattamente identica, chilometro 380. Sono 79 i chilometri che ci separano per raggiungere Firenze Sud. Questo con la Corolla un po' scostante, in alcuni tratti va forte, fin troppo, in altri si siede un attimo. Chilometri e mezzo per l'uscita di Monte San Savino. Abbiamo passato l'ora e mezza di viaggio, ore 10:56 a questo momento di questo sabato 13 settembre 2025. Lavori al chilometro 360. Un chilometro e mezzo mancante per l'uscita di Monte San Savino in avvicinamento. Castiglion Fiorentino e la strada statale 73 Senese Aretina, raggiungibili dall'uscita Monte San Savino.
Badia Alpino tra 2 chilometri e mezzo. Mancanti per l'uscita di Arezzo. Vedete che intanto rispetto alla nostra partenza da Roma un po' più di densità nuvolosa nel cielo, meteo che va a peggiorare andando verso nord, previste un po' di piogge nella giornata odierna nel nord Italia, l'area medio padana sul versante alpino. Tanto ormai siamo prossimi all'uscita di Arezzo, prossima area di servizio Arno tra 31 km. Stiamo percorrendo quella che in gergo definita la curva Fanfani, quando si stava decidendo il percorso da far fare appunto il tracciato dell'autostrada del Sole tra Firenze e Roma. Erano presenti varie opzioni, l'opzione di Siena, l'opzione di Arezzo, l'opzione di Perugia. Alla fine si optò per l'opzione di Arezzo, mentre lasciamo il chilometro 360. La leggenda vuole che fu proprio l'allora presidente Vittore Fanfani a disegnare il suo pugno la curva Fanfani, questa curva che appunto consente al tracciato di avvicinarsi parecchio alla città di Arezzo, Gubbio, Urbino, città di Castello, Umbertide, San Sepolcro e addirittura a Fano attraverso il percorso europeo E78. Le località raggiungibili dall'uscita Arezzo in questo momento sulla destra. Ovviamente sia le città di Siena sia la città di Perugia sono state poi compensate nel tempo attraverso la costruzione dei rispettivi raccordi autostradali. Raccordo autostradale 3 Firenze-Siena, detto anche Autopalio, costruito immediatamente dopo il completamento del tracciato dell'autostrada del Sole, metà degli anni 60, ma anche il raccordo autostradale 6 Perugia-Bettol. Prossima uscita Valdarno tra 20 km. Galleria Crocina 160 metri. Questo ultimo tratto tra Arezzo e Firenze si seguirà il percorso dell'Alta Valle dell'Arno. Area di parcheggio Civitella tra 1000 metri.
entrando nel chilometro 350. 49 chilometri per raggiungere Firenze Sud. Rimaggio 200 metri. Chilometri mancanti all'uscita di Valdarno. Vediamo se questo ce la fa a finire sto sorpasso. Di parcheggio Romita in avvicinamento viadotto Campora. Eccoci, area di parcheggio Romita Est. Viadotto Romita 410 metri, intitolato a colui che fu il il ministro dei trasporti Giuseppe Romita, uno degli ideatori, tanto questo si è spazientito, uno degli ideatori del tracciato dell'autostrada del Sole negli anni 50. 8 chilometri mancanti per raggiungere Valdarno. Viadotto Caprenne 200 metri. Viadotto Casel Santo Stefano 370 metri. Tanto si prosegue molto lentamente in questo tratto.
questo momento il chilometro 340. Circa 60 km di percorrenza sino a Firenze Nord. Chilometri mancanti per l'uscita Val d'Arno, dopodiché avremo l'uscita di Incisa Reggello, ultima uscita prima di arrivare a Firenze Sud. Inizierà quindi il tratto fiorentino, prima Firenze Imbruneta, poi Firenze Scardicci, per arrivare quindi a Firenze Nord, allacciamento con l'autostrada A11 Firenze Mare. E subito dopo l'uscita di Calenzano Sesto Fiorentino, prima dell'inizio del tratto appenninico. Il video di oggi terminerà in corrispondenza dell'area di servizio Bisenzio Est. Tanto in avvicinamento uscita Val d'Arno, ultima uscita in provincia di Arezzo, San Giovanni Val d'Arno, Montevarchi, Terranuova Bracciolini e la celebre zona delle Colline del Chianti, le località raggiungibili dall'uscita Val d'Arno in questo momento sulla destra. Prossima uscita Incisa Reggello tra 16 km. Tanto ho notato già un po' di rallentamento in coda a Firenze Nord in direzione nord, questo a causa dei lavori. Attenzione, missione molto molto pericolosa, non l'accetta, l'Audi non l'accetta, si sposta di là. Non ci fosse stato il camion l'avrebbe controsorpassato a destra. Si sposta all'interno, ma non lo supera. Anzi sì, lo supera, lo scorre in questo momento, probabilmente gli avrà detto qualcosa. Ovviamente non è sufficiente mettere la freccia per essere legittimati al cambio di corsia, bisogna effettivamente avere lo spazio per inserirsi, ma non solo, l'inserimento non deve compromettere la distanza di sicurezza del veicolo davanti al quale ci andiamo a inserire. Infatti questo tipo di immissioni sono molto molto pericolose. Dicevo, ho notato già un po' di coda in direzione nord verso la salita delle croci di Calenzano, il tratto ancora non ammodernato. In direzione nord tra Calenzano e Barberino di Mugello. Avvicinamento area di servizio Arno Est, la successiva sarà Chianti, poco prima di Firenze Sud, chilometro 331 lasciato in questo momento, siamo nel chilometro 330, ultimo chilometro in provincia di Arezzo. Essere sempre molto precisi con la collocazione dei confini provinciali nella regione Toscana, quanto ci tengono molto. Mentre percorriamo il chilometro 329, lasciamo in questo momento la provincia di Arezzo ed entriamo nella città metropolitana di Firenze.
3 chilometri mancanti per l'uscita di Incisa Reggello, tanto un po' di fauna selvatica ai lati delle strade. Purtroppo uno dei problemi ancora da risolvere, quello dell'uccisione accidentale. Noto tantissimi, adesso non so quale specie di volatile possa essere, ne ho notati almeno 4 o 5. Vediamo se questo ce la fa rientrare prima o dopo. Siamo ormai prossimi allo svincolo di Incisa Reggello. Area di parcheggio Vallombrosa Est. Tanto già segnalata code a tratti tra il bivio A1 A11 Firenze-Pisa e il bivio con la variante di valico, ossia il primo pezzo del tratto appenninico in direzione Bologna. Figline Valdarno, strada statale 69 di Valdarno, Reggello, Incisa e il Chianti, tra le località raggiungibili dall'uscita Incisa Reggello, in questo momento sulla destra 19 i chilometri mancanti per raggiungere Firenze Sud. Mentre transitiamo nel chilometro 319. Galleria Bruschetto 320 metri, tratto che deve essere ancora modernato questo qui, tanto viadotto sull'Arno 240 metri, previsto l'ampliamento a 3 corsie del tratto Firenze Sud Incisa, ovviamente ampliamento che non può essere effettuato in sede, avete visto la presenza di alcune gallerie molto strette, quindi si opterà per la soluzione già implementata sia nel tratto di Firenze sia nel tratto attualmente in implementazione nel tratto Calenzano Barberino, ossia nuova carreggiata a 3 corsie, quindi costruzione ex novo in direzione sud, e destinazione di entrambe le 2 carreggiate, quindi 4 corsie in direzione nord, quindi quella dove stiamo transitando attualmente, ma anche quella alla nostra sinistra, storica carreggiata in direzione sud dell'autostrada del Sole. In questo tratto i cantieri di fatto sono stati avviati, come potete vedere. Qui verrà fatto di fatto un ampliamento in sede, credo, quindi ampliamento di entrambe le carreggiate a 3 corsie per senso di marcia, mentre transitiamo nel chilometro 315. Area di parcheggio Rignano
2 chilometri. A sinistra di entrambe le corsie, mentre stiamo arrivando sempre più vicini alle porte di Firenze. Chilometri mancanti per raggiungere Firenze Sud. Davanti a noi Galleria San Donato, sulla sinistra la nuova galleria della nuova carreggiata Sud, Galleria San Donato, 935 metri. Entrambe le canne della galleria storica San Donato saranno destinate al traffico in direzione nord, mentre per il traffico in direzione sud galleria ex novo a 3 corsie. Analogamente a quanto fatto con la galleria Santa Lucia del tratto Calenzano-Barberino, meglio Barberino-Calenzano, in quanto presente in direzione sud. Entriamo nel chilometro 308, veicolo che non si sposta, con tutta la destra libera, sorpasso a destra, quasi sorpasso a destra. C'era un Audi che è arrivata a tutta velocità, molto pericoloso buttarsi in un sorpasso a destra in curva comunque. Area di servizio Chianti tra 2,5 km. Eccoci nel tratto che è già stato modernato, si torna quindi su 3 corsie, area di servizio Chianti Est in avvicinamento sulla destra. Sorpasso a destra sul veicolo che stava rientrando. Galleria artificiale dell'Antella, 290 metri, realizzata
seguito dell'ampliamento a 3 corsie di questo tratto. Mancanti a raggiungere Firenze Sud. Abbiamo passato da 4 minuti le 2 ore di viaggio, scattate in questo momento le ore 11:30 di questo sabato 13 settembre 2025. Temperatura salita ancora leggermente, 25,5 gradi di temperatura. Viadotto sul torrente Ema in avvicinamento, uscita Firenze Sud. Bagno a Ripoli, la strada statale 222 Chiantigiana, oltre che il centro della città di Firenze, capoluogo toscano, raggiungibili dall'uscita Firenze Sud in questo momento sulla destra. Completiamo quindi il tratto dell'autostrada del Sole Roma-Firenze. Prossima uscita Firenze Impruneta. Percorriamo adesso i 20 km del tratto fiorentino sino a Firenze Nord, in particolare area di servizio Bisenzio Est, in corrispondenza della quale terminerà il video odierno. Separazione delle due carreggiate tra poco, quindi sulla destra carreggiata esterna dalla quale è possibile poi prendere anche lo svincolo di Firenze Impruneta, quindi raccordo autostradale 3 Autopalio per Siena, altrimenti carreggiata interna, quella che era la vecchia carreggiata sud della storica autostrada del Sole, per bypassare lo svincolo di Firenze Impruneta. Il traffico si distribuisce quasi omogeneamente, optiamo per la carreggiata interna. Galleria Pozzo Latico 230 metri. Chilometri mancanti all'uscita di Firenze Scandicci, mentre sulla carreggiata esterna in avvicinamento uscita Firenze Impruneta, Galleria Brancolano 503 metri. Uscita Firenze Impruneta, carreggiata complanare esterna sulla destra. Galleria Lastrone 80 metri. Lasciamo in questo momento il chilometro 295. Cielo diventato sempre più nuvoloso. Galleria Melarancio 581 metri. Tanto tra 850
carreggiate in un'unica carreggiata a 3 corsie. Prossima uscita Firenze Scandicci tra 6 km, uscita che permette di arrivare sulla strada di grande comunicazione Firenze-Pisa-Livorno, conosciuta come Fipili. Avvicinamento, area di parcheggio Vingone Est. Intanto abbiamo veicoli che non si spostano, incredibile. Cioè, questa Ford Ka cosa sta facendo in corsia centrale? Cosa sta facendo? La ragazza che guidava non mi sembrava nemmeno troppo pronta a guidare in autostrada. Chilometro 290, area di parcheggio Villa Costanza tra 700 metri, alla quale è possibile parcheggiare e prendere il tram direttamente per Firenze Centro, area di parcheggio che consente poi anche di effettuare l'inversione di marcia. Sostanzialmente area di parcheggio comoda, pensata per non uscire dall'ambito autostradale, semplicemente prendere un mezzo pubblico diretto per raggiungere il centro del capoluogo fiorentino. 2 km mancanti per Firenze Scandicci. Galleria Casellina 463 metri. Scandicci in avvicinamento, sempre l'Audi di prima che questa volta fa bel sorpassone tutto a destra, prendo la frustrazione. Signa è la strada di grande comunicazione Fipili Firenze Pisa Livorno raggiungibili dall'uscita Firenze Scandicci in questo momento sulla destra. Lasciamo il chilometro 287.
subito dopo lo svincolo di allacciamento, area di servizio Bisenzio Est, presso la quale chiuderemo il video di oggi. Tra 2,5 km. Intanto sulla destra svincolo di allacciamento con l'autostrada A11 Firenze Mare, direzione ovest per Prato, Pistoia, Lucca e Pisa, direzione est verso Firenze centro. Intanto comincio a portarmi sulla destra. Uscita Firenze Nord, prima rampa subito sulla destra, area di servizio Bisenzio Est. Eccoci arrivati, così effettuiamo la nostra più che meritata sosta. Se troviamo un parcheggio a queste ore non è mai semplice, ma l'abbiamo trovato. Io vi ringrazio come sempre anche questa volta per la compagnia in questo viaggio da Roma a Firenze. Se vi è piaciuto il video mettete un like, lasciate un commento, ma ricordate come sempre, cosa più importante di tutte: drive safe!